5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 2, in sinistra 3 chiude 2, in sinistra 3 chiude 2 occhio, 20, e destra 1 no, destra 1 no, 50, e al muro sinistra 1 gira, sinistra 1 gira, per al palo destra 1, al palo destra 1, 50, bravo, al pico destra 4 tieni, subito tornante sinistro no, tornante sinistro no, bravo, 30 sinistri, per ritarda tornante destra no, in destra 1 sinistra 2, 20, tornante sinistro, 20, bravo, e tornante destra occhio interno leva, 20, e al cancello destra 3 occhio interno, e subito sinistra 2, subito sinistra 2, per tornante destra leva, bravo, vai, in sinistra 3 apre, e al cartello sinistra 4 chiude molto al cancello, chiude molto al cancello, vai, 20, destra 5, destra 5, 200, e al cartello cicani ingresso sinistro stretta, cicani ingresso sinistro stretta, bravo, per ritarda poco destra 3 tieni, per sinistra 3 tieni, e destra 4, in sinistra 3 tieni, e destra 4, e al muro sinistra 3 meno apre al vuoto, occhio, 200, e dopo il cartello 12, destra 3 meno, destra 3 meno, 50, e strettoia ingresso sinistro, e al rosso subito destra 4 chiude 3 al ciuffo, chiude 3 al ciuffo, e piega sinistra, 50, e al vuoto sinistra 4 chiude e gira al ciuffo, chiude e gira al ciuffo, 30, piega destra, bravo, e sinistra 4 più, 4 più, occhio, e al rosso destra 5 doppia, 1, 2, e sinistra 4 chiude al rosso, chiude al rosso, occhio, calmo, per destra 3 tieni, destra 3 tieni, occhio, per sinistra 4 lunga, fidati, 4 lunga fidati, e al ciuffo, ritarda, destra 3 tieni, occhio interno, 3 tieni, occhio interno, e sinistra 3 meno tieni, occhio interno, occhio, e al cartello destra 5, e al rosso destra 2, apri subito, occhio che c'è la macchina, occhio, vai, per sinistra 5 piena, 50, e sinistra 4 tieni, 4 tieni, e destra 3 tieni, destra 3 tieni, occhio, e ai bini, sinistra 3 meno, 30 destri, e al cartello rovescio, sinistra 5 lunga tieni, 50, e al cartello 9 destra 3 meno meno, destra 3 meno meno, occhio qui, per sinistra 4, bravo, diventa 2, e subito destra 1, subito destra 1, sinistra 1 sporca, e destra 2, vai, vai, 30, e alla cassetta sinistra 5, e attenzione al bosco, scicando doppia, ingresso sinistro, scicando doppia, ingresso sinistro, bravo, per destra 3 più umida, occhio, 30 sinistri, e al rosso destra 3 meno umida, occhio qui, 3 meno umida, e sinistra 5, bravo, e all'albero sinistra 4 più più, e piega sinistra stretta, e subito destra 4 umida, 4 umida, occhio, e sinistra 3 tieni, e destra 3 meno meno sporca, 3 meno meno sporca, occhio, bravo, per sinistra 3 tieni, e destra 5, e sinistra 5, piega destra e piega sinistra, e all'albero destra 5 stoppino, e attenzione, attenzione, all'albero sinistra 3 meno, occhio esterno, occhio esterno 3 meno meno, bravo, 30, e al fondo destra 3 più gira, 50 sinistri, piega sinistra, e al palo, attenzione, sinistra 4 meno umida, 4 meno umida, e al muro destra 3 tieni, lunga, gira, 3 tieni, lunga, gira, e al cartello sinistra 4 lunga, doppia apre su spigolo, doppia apre su spigolo, 150, e ai birri sinistra 4 tieni molto, attenzione, sinistra 4 tieni molto, attenzione, bravo, e al palo destra 3 tieni, e destra 4 tieni umida, 4 tieni umida, occhio, per sinistra 4, 3 tempi lunga, gira la fine, bravo, 1, 2, 3, e gira la fine, e al cartello rovescio, destra 4, apri sporca, per sinistra 4 meno, e al fondo destra 5, vai umida, occhio, no, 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 Hai posto, sì Destra uno per fine prova Fermati, fermati, vediamo Dobbiamo andare là Sì Puttana